Il modo loco con la settima doppia bemolle in tonalità di re bemolle, tra re bemolle e re un semitono, tra re e mi, un tono tra mi e sol bemolle, un tono tra sol bemolle e sol, semitono tra sol e la, un tono tra la e si bemolle, semitono tra si bemolle e re bemolle, un tono e mezzo, le alterazioni sono il sol bemolle e il si bemolle.